Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Katu Grazie a tutti Grazie a tutti Tatu Bello Mamma Mettino in testa il cappellino Fai vedere allo zio con il cappellino in testa Vieni Come se bello Tatu Tatu A me il cappello Forte chiamalo Tatu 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Una volta di un po' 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 di vino Ciao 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 Vai laggiù La muserina di nonna Guarda laggiù La muserina di nonna Vai Vai Un po' di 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 un po' Poi si, via, fuma, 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 fuma. Poi si, via, fuma, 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 fuma. Poi si, via, fuma, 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 fuma. Poi si, via, fuma, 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 f No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Corazón espinado. Corazón espinado. Corazón espinado. Corazón espinado. Corazón espinado. Corazón espinado. Grazie. Andrea? Andrea? Che ore sono Andrea? Andrea? Oh! Che ore sono Andrea? Che ore sono? E due? Ma dov'è ristavanti? Guarda qui! Guarda qui! Guarda qui! Guarda qui! Guarda qui! O c'è il bambino anche te! Il povero fissio! Dove è andato Andrea? Guarda Andrea! Guarda la destatura! Guarda Andrea! Ehi! Guarda! Guarda! Guarda te questi sono dei tanti! Guarda! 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 portalo amici da bruciallo oi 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 o No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no.